in area, c'è anche Onana in area, va Di Marco col mancino, il cross, la prolunga, Ederson vola con la manona, ancora Brozovic che prova a rimetterla in mezzo, no, palla fuori e finisce qui, vince il Manchester City. Vince il Manchester City, è finita qui. È finita qui, vince il Manchester City. Finisce così. È finita qui. È finita qui. Il Manchester City ha vinto questa Champions League. Finisce qui. Un grande sogno che abbiamo vissuto insieme. Vince il Manchester City 1-0, la decide il gol di Rodrigo. E davvero, davvero quest'Inter si ferma ad 1 centimetro dal grande obiettivo, ad 1 centimetro dal fare quell'ultimo scalino verso la gloria, che in fin dei conti avremmo anche meritato di godercelo nei supplementari, avremmo anche meritato di portarla oltre questi tempi regolamentari, perché è stata una grande partita contro una squadra oggettivamente più forte, ma questa grande differenza di cui si parlava non si è vista, non per demeriti del Manchester City, non sono d'accordo con chi proverà a ridimensionare il Manchester City, ma per grandi meriti dell'Inter, che avrà commesso tanti errori tecnici in questa partita, ma in una finale con questo peso può capitare. È un Inter che ha imbrigliato questo Manchester City e che avrebbe meritato anche di prendersi questo pareggio alla fine. Purtroppo non puoi permetterti contro un avversario così, contro un mostro così ai limiti dell'ingiocabile, non puoi permetterti di sbagliare quelle occasioni che purtroppo abbiamo fallito, come soprattutto vengono in mente subito dopo il gol subito, la traversa di Di Marco, l'occasione per Lukaku da 2 passi con la palla che finisce sul ginocchio di Ederson. Abbiamo perso contro una squadra che a suon di milioni è stata costruita per raggiungere questo obiettivo. Noi con il cuore siamo arrivati qui dove nessuno di noi avrebbe immaginato di esserci. Non possiamo far altro che fare un grande applauso a questa squadra di grandi uomini, prima che di grandi calciatori, che ci ha permesso di vivere queste grandi emozioni fino a qui, fino ad Istanbul. Ci hanno permesso di gioire in un percorso inaspettato. È una sconfitta che fa male perché Simo, si pensava di affrontare una squadra imbattibile, invece abbiamo visto che avevamo la possibilità di far male a questo Manchester City. Avevamo la possibilità di batterlo, però devi essere perfetto contro un avversario di questo tipo e purtroppo non lo siamo stati. Vince la squadra più forte, ma l'abbiamo giocata al meglio delle nostre possibilità oggi. Sì, concordo con quello che dici. Ha vinto la squadra più forte, la squadra che anche nello sviluppo della partita ha tenuto in mano il pallino del gioco, ha gestito i ritmi, in una finale che poi è stata, come spesso accade, una finale non piena di occasionissime da una parte e dall'altra, ma nonostante questo l'Inter 2 o 3 situazioni importantissime le ha avute, e poi lì hai detto bene, quando sfidi una squadra più forte e quelle pochissime occasioni non riesci a sfruttarle, è inevitabile che aumenti di molto la possibilità di non vincere. Loro sono stati molto bravi a sfruttare anche lì una delle poche che hanno avuto con quel tiro di Rodri, però francamente davvero io non mi sento di fare altro se non applaudire i nostri, ringraziarli per questo cammino, per questo sogno che è durato 95 minuti, perché poi è finito proprio il 95esimo. Tanti dicevano: "Ah, ne prenderete 4, 5, 6, 7, 8". Ne abbiam preso 1 con un tiro nato da un cross deviato e fino al 95esimo Ederson ci ha dovuto mettere la manona. Questo secondo me è comunque un grande risultato. La partita era non equilibrata fin dall'inizio per i presupposti, quindi davvero grande applauso a tutti, ragazzi, il tecnico, la dirigenza e vabbè, è andata così. Pace. Sto leggendo tanti commenti di questo non pervenuto, questo quando la partita importante scompare. Io
faccio 2 ragionamenti, Simo. Di avversari come il Manchester City ne abbiamo affrontati veramente pochi nella nostra storia recente. Io credo che tanti dei nostri oggi abbiano anche misurato le proprie capacità, le proprie qualità al livello top. Cioè ci sono state tante azioni all'interno di questa partita dove dicevamo: fosse successo in Serie A saremmo arrivati in porta, o quel contrasto lì in Serie A lo riprendiamo noi e quell'uomo lo superiamo. Qui siamo di fronte veramente ad una macchina costruita per questo obiettivo qui, veramente fortissima in ogni reparto. È vero che a loro è venuto a mancare De Bruyne, uno dei giocatori più importanti nel primo tempo, ma è stato sostituito da un altro giocatore come Foden, che in Italia sarebbe titolarissimo in qualsiasi squadra, senza alcun tipo di dubbio. E quindi non me la sento oggi di parlare dei singoli, non me la sento oggi di mettere in croce, diciamo così, qualcuno dei nostri individui, dei nostri singoli. Chi ha detto che è stato rubato la partita? No, non l'ho mai detto, non l'ho mai detto. Dico, no, visto che tanti stanno commentando sull'arbitro, di sicuro bocciata la prestazione dell'arbitro. Non faremo le pagelle. Se dovessi fare una pagella dell'arbitro, assolutamente insufficiente per me quella di Marciniak, che non ha condizionato il risultato, ma ha completamente arbitrato in una sola direzione. Ha avuto 2 sviste su un fallo fischiato a Çalhanoğlu che assolutamente non c'era, ma poi abbiamo visto all'interno della stessa azione non fischiare un fallo nettissimo su Lautaro Martinez, che poi invece è stato fischiato subito dopo a Foden, e in generale in diverse occasioni ne ha lasciato molto a desiderare. Io su questa partita, Simo, a livello di quello che si è visto dentro la gara, i primi minuti si vedeva che entrambi avevamo un pochino fatica ad entrare in gara, ma meglio il City nei primi 6-7 minuti. Poi ci siamo sbloccati, abbiamo preso coraggio e l'Inter ha cominciato a giocare ed è riuscita a creare i presupposti per poter arrivare in porta e per poter creare dei pericoli alla porta avversaria. C'è una grande parata poi al 27esimo, il primo tempo si chiude senza reti, nel secondo il City si vede che parte molto più aggressivo, molto più forte. La sensazione durante la partita, avevamo parlato di clessidra opposta, ho parlato io, nel senso che l'Inter sembrava aver impostato la partita in questo tipo, del tenerla in bilico più a lungo possibile per poi lanciare Lukaku e provare a sbloccarla in quel modo lì, mentre il City sembrava che più il tempo passasse più si innervosisse, e quindi sembrava andare tutto a vantaggio nostro di quella che era stata la nostra tattica, una tattica che aveva imbrigliato il Manchester City, un attacco devastante, Haaland 52 gol in stagione, praticamente non si è visto se non per un tiro parato da Onana, e quindi anche questo va detto nella nostra analisi della partita. Entra Lukaku, c'è una grandissima occasione, colossale per Lautaro Martinez, che non la sfrutta, e lì purtroppo gira la partita, perché Lautaro lì è un po' egoista, per un centravanti, posso capirlo. Fatto sta che rimane un errore che pesa davanti ad Ederson, approfittando di un errore di un avversario, e, e poi dopo arriva il gol di Rodrigo. Dopo il gol è vero che colpiamo la traversa con Di Marco, è vero che poi anche Lukaku ha un'altra grande occasione, un po' una maledizione per lui come col Siviglia. Verrà ricordato sicuramente questo parallelo, un po' triste purtroppo. Un miracolo poi anche di Ederson su Lukaku nel finale. L'Inter, Simo, di occasioni ne ha create. In chat qualcuno dice però le finali vanno giocate, come se l'Inter non avesse giocato. Non lo so. Secondo me la tattica era quella. La grande differenza sta nel fatto che noi l'occasione di Lautaro, ecco, non l'abbiamo gestita bene, o comunque l'abbiamo fallita, e poi ci hanno punito subito dopo. Queste partite si decidono così. Quando loro sono calati, purtroppo erano già andati in vantaggio e si sono potuti difendere con più ordine. Ma sì, ma poi come dicevamo prima, cioè l'Inter gioca un'intera partita sapendo che se sbagli un metro di pressing puoi liberare contemporaneamente Bernardo Silva, De Bruyne barra Foden, Gundogan e Grealish e Haaland con campo davanti. Cioè, diciamo, la distanza fra le due squadre a livello di costi, di impatto di ogni singolo nella rosa, eccetera, non è un 1-0. Se è stato 1-0 è stato sicuramente per tanti meriti dell'Inter, secondo me.
E poi guarda, come dicevo prima, le finali sono così, tu hai 2 o 3 occasioni, non riesci a sfruttarle, in questi casi è veramente quasi impossibile che riesci a cavartela contro una squadra più forte di te, obiettivamente, perché il City lo è. E quindi quando tu non segni, come dicevi prima con Lautaro, poi c'è la traversa di Di Marco, poi dopo, quando loro erano già in vantaggio, c'è stato anche il miracolo di Ederson o l'errore di Lukaku lì, una cosa un Grande po' a errore di metà. Lukaku, sì. Sì, un errore di Lukaku di testa. No, davvero, ripeto, io ero convinto che l'Inter avesse le armi per poter far male al City. L'ho vista sinceramente diversa dal solito, la nostra Inter. Non so se per meriti del City, se per un po' di così di difficoltà anche mentale nell'affrontare una finale di questo tipo, però quando prima dicevi, per esempio, appunto, che tanti palloni che magari in Serie A porti a casa dopo il contrasto col fisico, qui li prendevano loro, è stata così tutta la partita, secondo me. Cioè, proprio a sensazione ho visto questo. E poi, ecco, le finali sono banalmente il tiro che loro concretizzano bene con Rodri e quelli che tu non riesci a concretizzare. Però ribadisco, per quelle che erano le premesse, secondo molti, di prenderne 3 o 4, direi che l'Inter, come dice il nostro coro, a testa alta ovunque andiamo, anche stasera secondo me l'Inter esce a testa altissima, senza dubbio. Sì, poi purtroppo nella storia ci va chi vince e quindi Certo. saremo qui a piangerci addosso ancora per un bel po'. È un grande dispiacere, vedo tanti milanisti in chat, mi fa piacere possano tornare a parlare visto che erano spariti da un bel po'. Noi la nostra Champions l'avevamo vinta prima, già in semifinale, però è chiaro che arrivati a questo punto il dispiacere è enorme perché ci avevamo creduto, perché io ripeto, oggi ci sono tanti giocatori che, se andiamo ad analizzare le prestazioni, sono state distanti da quello che abbiamo, di cui siamo abituati, ecco. Penso a Çalhanoğlu che non è stato in partita oggi, penso ad un Dumfries che non mi è piaciuto particolarmente, un Dzeko che si è visto poco. Ci sono tanti elementi che non hanno fatto una prestazione magari al livello di quello che ci aspettavamo. Sarà magari, ecco, l'occasione per imparare. L'anno scorso, dopo la delusione dello scudetto concesso al Milan, speravamo di dare un moto d'orgoglio, ecco, e di ripartire ancora più forti. Adesso vedo le lacrime dei giocatori dell'Inter in campo, lacrime comprensibili, dalle quali però questa volta davvero dobbiamo ripartire in vista della prossima stagione. Io chiudo questa clip, sinceramente non riesco a dir nulla a questi ragazzi, Simo, cioè siamo arrivati a giocare questa finale qui contro questa squadra, una squadra clamorosa, e abbiamo messo in campo tutto. A livello di impegno non si può dir nulla, a livello di tattica siamo stati lì. Una squadra che ha demolito il Real Madrid adesso, poche settimane fa, che ha battuto il Bayern, che sembrava ingiocabile per noi, ce la siamo giocata, e fosse finita 1-0 per noi ci sarebbe stato ben poco da dire. Io la chiuderei qui, non so Simo se hai altro tu da dire. 57esima partita di questa stagione, si chiude qui. Un grande applauso, banalmente, ai nostri, al Non ti sento, tecnico. Simo? No, dico chiudo col grande applauso, semplicemente, ai nostri giocatori e al nostro allenatore. Fine. No, non sento Simo, ragazzi, però non so se dipende da me. No, ok, chiudo. Chiudiamo qui questa clip intanto. Non sentivo Simone, quindi chiudiamo questa clip. E fateci sapere nei commenti se siete d'accordo con la nostra analisi oppure no. Chiudiamo qui stasera purtroppo questa serata, che rimarrà comunque nella storia, e cercheremo di ricostruire da qui, di ripartire da qui. Abbiamo perso la finale di Champions League, speriamo di rigiocarne un'altra molto presto, ma stasera c'è grande delusione. Chiudiamo qui, dai.